Maestro, imbarami il Kung Fu Tu sei troppo cozzale per capire il Kung Fu Guarda la legge prima I cozzali non lo possono capire il Kung Fu E tu? Pensi di essere meno caffone e cozzale di me? Wagné, ma che c'è tu pensa che stai a parlare? Tu non mi pari proprio cinesi Mi sembri più un cozzale di campagna Oh, ma con chi pensi di stare a parlare? Cozzale come a te Io sono il Kung Fu Allora perché sto sempre arrabbiato? Come te lo spieghi? Ora ti racconto di quando andai al supermercato Sì, però fornisci la parva Stai facendo venire il nervoso Tante città si induffate Come ti stavo dicendo, vado al supermercato Vado a comandare la carne E trovo solo la salsiccia E allora mi metto a chiedere Scusi, solo la salsiccia avete? Scritto la salsiccia Sì, ma piacete tutto questo casino A me non mi piace la salsiccia E c'è anche la salsiccia La carne Sì, ma che cazzo ti ha Oh, oh, spaccato Spaccato YAAAAAAA Oh, yeah, laia Che gai Che cazzo ti ha Che cazzo ti ha Prossimi È eh, ma come le mani, ora ti dobbiamo fare questo.. uhm non lo c'è barbie va bene pasti e sai perchè? perchè noi coi Kung Fu siamo veloci pure al fare i punti duri